Conosci i tuoi campioni, la scheda del tuo idolo. Vai Girardengo, vai grande campione, nessuno ti segue su quello stradone. Costante Girardengo, il campionissimo, amico di un fuorilegge come Sante Pollastri. La cosa ha ispirato libri e fiction televisive e ancora oggi viene ricordata dalla famosa canzone di Francesco De Gregori. Nato a Novi Ligure alla fine dell'Ottocento, Girardengo fu un formidabile ciclista, in grado di vincere due volte il Giro d'Italia, sei volte la Milano Sanremo e tre volte il Giro di Lombardia. Il suo record però lo realizzò nei campionati italiani, vinti nove volte di fila, come nessuno, ancora oggi, è mai più riuscito a fare. All'età di 35 anni e dopo 94 vittorie in strada e 165 su pista, decise così di chiudere la sua carriera. Dopo essere stato anche CT della Nazionale, si spense il 9 febbraio 1978.